Ciao Edoardo, qui per la Pizza News Magazine. Cosa il pubblico deve aspettarsi da te in questo programma? Cattiveria, una cattiveria inedita. Generalmente non sono così cattivo, ma per questo programma ha tirato fuori il peggio di me. Esorcizzando un po' quella che è la paura della morte, Sì. cosa immagini ci possa essere scritto in un futuro lontanissimo sulla tua tomba, il tuo epitaffio? Salutava sempre, è la cosa a cui tengo di più nella mia vita. Io sono proprio il vicino che salutava sempre. E se invece potessi scegliere tu chi mettere sulla griglia, chi metteresti? Sulla griglia in che senso? Nell'appunto del roast in pizza. Devo dire, insomma, ci abbiamo già avuto dei bei rostati. Ecco, una persona che rosterei volentieri è, che ti posso dire, ultimamente forse Bill Gates. Grazie mille, Ciao. ti auguriamo una buona serata. Grazie.